e quindi ogni essere umano possiede differenti livelli di predisposizione. Io posso avere più disposizione verso più malattie, o diremo più debolezze insiti nella mia persona, posso avere problemi di cuore, posso avere problemi di polmoni, posso avere problemi all'intestino, come problemi, scusate, debolezze costituzionali, mentre magari lui che è più fortunato ha solo un organo che può essere debole. Okay? Questo ci distingue uno dall'altro ed è spesso responsabile del fatto che ci sono persone che nel corso della vita si ammalano tanto e persone che nel corso della vita si ammalano meno di altre. Okay? Non dipende solo perché sono stati bravi e hanno mantenuto una vita più decorosa. C'è gente che ha il cancro ai polmoni e non fuma e gente che ha il cancro ai polmoni che ha fumato. Allora si può dire che dipende perché è uno stile di vita sano non hai fumato, riesco a spiegarmi, ma da aspetti molto personalistici. Lì, e questo abbiamo visto per la parte. Quindi sulle predisposizioni è tutto chiaro il discorso, no? È abbastanza semplice. L'essere umano possiede un meccanismo di difesa molto complesso. Per studiarlo bene, nella sua complessità, lo vedremo nella psicologia. Quello che voi avete studiato nella fisiologia normale, eccetera, eccetera, cioè nella fisiologia che avete studiato, è solo una parte di quello che la visione olistica ha del sistema di difesa. È composto da più parti, ma lo vedremo a suo tempo. Nel frattempo bisogna capire una roba molto semplice. Qualsiasi organismo, o meglio, se noi seguiamo idealmente la filogenesi di un sistema, per esempio quello dei mammiferi e quello umano in particolare, diremo che il sistema di difesa si è venuto a consolidare sempre più nel corso del tempo. Perché? Perché viviamo in una struttura altamente aggressiva, microbi, batteri, altri organismi, microrganismi più o meno complessi, eccetera. È chiaro che l'individuo può vivere, sopravvivere se manifesta una capacità sempre più sofisticata di difendersi da aggressioni esterne, come fanno tutti gli altri microrganismi, perché mi sono spiegato. Vedremo quando parleremo di funghi, che forse è il microrganismo più sofisticato del pianeta, quali sono le strategie che ha messo in moto per i sistemi di difesa. Lo vediamo sostanzialmente nella cellula cancerogena, che quando viene bombardata dal chemioterapico, le cellule che non vengono uccise recepiscono l'informazione, creano un sistema di difesa contro il chemioterapico e quando vai a ridarli la seconda volta col cavolo li distruggi, perché hanno manifestato un cambiamento, una mutazione genetica in grado di non essere più intaccate dal chemioterapico. Questa è una dimostrazione tangibile di come la sopravvivenza della specie, anche se stiamo usando un esempio estremo ma chiaro, come la sopravvivenza della specie sia subordinata alla capacità di innalzare il sistema di difesa. Quindi quando parliamo del sistema di difesa umano dovremmo trovare uno dei più complessi sistemi di difesa esistenti nel pianeta, che non è sicuramente composto in maniera banale da due entità. Okay? A livello fisico alcuni componenti del sistema immunitario sono il sistema immunitario stesso, che lo conosciamo, il sistema reticolo-endoteliale, il sistema simpatico e parasimpatico, il sistema endocrino e il sistema linfatico. Tutti questi partecipano a quello che è il meccanismo di difesa nel senso più ampio. Quindi quando parliamo di sistema immunitario parliamo di qualcosa di circoscritto che voi avete studiato, ma quando parliamo di sistema di difesa dobbiamo fare riferimento a tutte queste cose. In oncologia vedremo il sistema, si chiama sistema della grande difesa, è composto di 5 elementi che lavorano in sinergismo per proprio rappresentare l'immunità del sistema. Quindi quando noi andiamo, pensiamo, rafforziamo il sistema di difesa, normalmente l'erboristeria o anche la farmacia ci propone la pianta, quelle più di moda, no? C'erano, qual è la pianta più di moda attualmente?
l'echinacea, eccetera, come se un prodotto potesse intervenire su un sistema così complesso. In realtà è acqua fresca in moltissimi casi. Per innalzare un sistema immunitario bisogna lavorare in maniera più profonda e su più parti, in quanto sappiamo bene che l'essere umano non è un sistema monocellulare, è pluricellulare, vuol dire che le funzioni sono state divise da organi e apparati e per funzionare c'è bisogno di un sinergismo molto stretto tra le varie parti per produrre un effetto generico come quello immunitario, generico e generale come quello immunitario. Tutto chiaro? Bene.